National Academy of Performing Arts Ziauddin Theatre was the venue where Consul General of Italy Anna Ruffino welcomed the music aficionados to Musica Senza Confini, a performance by Italian singer Silvia, who opened her performance with National Anthem of Italy. As illustrated, Ustad Nafis Ahmed played sitar. That was followed by Pakistani national anthem and patriotic song Soni Dharti. Silvia went on to enthrall the packed audience with her hit originals. Dimmi quando tu verrai, dimmi quando, il giorno e l'ora in cui, forse tu mi bacerai. Tu per me sei una stella, tu per me sei. Quante notti non te senti in queste braccia, non te bacia questa faccia, non te stringo forte in braccia a me. O prima amore, o prima l'ultimo sarai per me. Consul General Anna Ruffino surprised the ladies and gentlemen in the audience by playing a piece of Italian composer. Speaking on the occasion, Silvia said, sono molto contenta di partecipare a questo evento, di poter cantare e suonare con i ragazzi di questa bella accademia e sono molto emozionata, spero vada tutto bene. Sì, è la seconda volta e amo il Pakistan e mi fa sempre piacere tornare. Canterò canzoni della musica, le canzoni più importanti della musica italiana per portare anche in Pakistan un pochettino della nostra Italia. Devo dire che il popolo pakistano è un popolo molto caloroso e per questo mi fa anche molto piacere tornare qui. Veramente se possono loro ti danno l'anima e con me sono sempre stati fantastici, quindi io sono felicissima di cantare qua, di cantare con loro e di cantare per loro, veramente.